E' un gratte vinci da 10 euro della Dea Bellata Ciao Leo! Ciao Leo! Ciao ragazzi! Una campana Due campane Tre campane Ho vinto! Ho vinto! Buon giorno a tutti! Buon giorno a Leo! Vodoro l'ha preso lei? E voi lo sapete che quello si diverte così E qualche volta è pure capitato che la Dibietto Vincente non controllato bene O che cocco credi che non rimassimo occupato? Brava! Una volta che vinci Il mio mamma è partito da Calabria E' a noi Hai detto mamma, a Calabria Andiamoci! Andiamo! Ma che si ricevono i buchi? Guardate! Andiamo! Vieni a Don Raffaele Questi sono cose di pazze! Ma io me ne caccio! Don Raffaele Abbiamo chiuso il bilancio in perdita Che dobbiamo fare? Gli dobbiamo andare di nuovo in mezzo alla strada Aspettate però! Specialicate la ditta Due belli piccoli d'acqua Non so, avete mangiato qualcosina? Mettelo in conto! Mettelo in conto! Tiena la mezza, Anna Re! Tiena la mezza! Tiena la mezza! Diciamo così! Vi portaceli io! Caro direttore mio! Buongiorno a voi! Come state? Sei fatto bello, eh? Sono fatto bello per te Ma ti scemi! No, io! Ti scemi proprio! Oii! Ma chi è sto? È stato lui! Sì! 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 Sì!